Sinistra piena, corta, allarga, 150 Attenzione, sinistra 5, stringe, 100 Destra 6, frena su cima e sinistra 4, stringe all'incrocio, 100 Frena tornante sinistro, non tagliare Destra piena e sinistra piena, 50 Destra 4, corta e sinistra 6 per destra 5, 30 Destra 3, destra 4, in sinistra 4, taglia, 30 Tornante destro, non tagliare, 40 Sinistra piena, corta, in destra 5, in sinistra 5, stringe E destra 5, chiude per sinistra 5, media E attenzione, destra 5, su salta e in sinistra 4, corta, 50 Incrocio, destra 3, corta, taglia, poco, su cima, 80 Sinistra 4, chiude e destra 5, corta, 50 Sinistra 5, apre in destra 5 Per sinistra 5, frena, in taglia In destra 4, taglia, intornante sinistro E cima, intaglia, frena per tornante destro, non tagliare assolutamente Per sinistra piena, in destra 6, dossi E sinistra piena, in destra 6, chiude E sinistra 4, corta, stringe, in sinistra 6, corta, 50 Destra 4, corta, taglia, poco In sinistra 4, chiude e destra 5, chiude In attenzione, sinistra 4, stringi, su cima In destra 4, taglia, poco, in sinistra 4, corta, all'incrocio, 100 Sinistra piena, in destra 5, stringi E sinistra 4, in destra 6 In incrocio, stai al centro, su cima, stringe, intaglia E attenzione, destra 4, taglia, in sinistra 5, non tagliare, frena In sinistra 3, tieni, destra 4, intornante sinistro, taglia, 30 Sinistra 4, corta, taglia, in destra 4, cotta In sinistra 4, in destra 5, 100 Stai al centro, salta su cima, 80 Destra 5, lunga, stringi E attenzione, sinistra 4, frena in chicane, destra, dossi all'incrocio Per sinistra piena, in sinistra 6, stringi, barriera interna E destra 4, stringi, apre, lunga In sinistra 6 E destra 6, lunga, 100 Attenzione, destra 2, non tagliare, in sinistra 3, apre E sinistra 4, frena, 20 Tornante sinistro, taglia, in destra piena, taglia, stringi, apre, chiude Destra 1, non tagliare, all'incrocio, in sinistra 4, stringi E destra 3, corta, e sinistra 5 In destra 4, corta, 150 Stai al centro, su cima E destra 6, lunga, stringi, in salta E sinistra 5, chiude, in destra 4, corta, stringi E sinistra 6, in destra 6 Per sinistra 5, in attenzione, destra 4, non tagliare E sinistra 5, corta, stringi, in destra 4, 80 Freno pesante, tornante destro, e destra piena, lunga Sinistra 5, lunga, stringi, chiude, in taglia sopra, 50 In destra piena, in sinistra 4, corta, in destra 6, stringi E sinistra 5, corta, stringi, 100 Attenzione, freno pesante per tornante sinistro E stai a destra, su cima, in taglia, in sinistra 6, corta, balla interna In destra 5, chiude, corta, salita E sinistra 5, su cima, chiude, in destra 4, corta In sinistra 5, corta, e tornante stretto destro, 100 Tossi Destra piena, su cima, freno pesante, 50 Secca sinistra all'incrocio, 60 per arrivo